mettiamo filtro 1. Oddio, il mio grembiule. Guarda come mi torno indietro. Era una bobina di anima, ogni giorno un filo d'amore. Ogni giorno quelle ore che mi massacravano. Io ogni giorno non ridevo mai. E la sera tornavo così stanca e vedevo mio marito che mi guardava e io mi giravo dall'altra parte. Ma il mio grembiule era pieno di rose. Erano tutti i baci che avrei dato a lui invece di quello sporco lavoro che non hanno voluto pagarmi. Né il grembiule e neanche la vita, perché ero una donna che non poteva sognare. Ero una donna, ero una volgare operaia che in un giorno qualsiasi, e chissà perché, aveva perso di vista il suo grembiule per pensare soltanto a te, Adda Merin. Come ripeto, è un grande onore vivere questo primo maggio qui sul palco con tutti voi. Ed è uno straordinario onore avere il piacere di invitare qui sul palcoscenico, qui in quel di Terracina, amena e ridente località balneare e non solo, che oltretutto per me ha un grandissimo ricordo, il ricordo della prima notte d'amore. Ebbene sì, per me è stata Terracina, vi dico solo questo. È una confessione che resta fra di noi, ma è la verità. È la prima volta, è stata che esattamente da qui 400 metri. E poi qui ho avuto anche l'onore di conoscere l'onorevole Aldemoro, perché aveva l'ombrellone accanto a mia zia, per cui insomma, ed è stata per cui, perché Terracina è stata formativa, le fughe, i cornetti la mattina, il Tempio di Giove, un mare meraviglioso, Gaeta, lì davanti ovviamente la meraviglia di Ponza, di Palmarola, che sono due isole incantevoli. Che dire del vostro mare, che dire della bellezza di come si mangia Terracina e della meraviglia di chi abita Terracina per 12 mesi l'anno, lo sa bene, la grande sincerità e l'onestà di questo paese che io adoro dal profondo del cuore. Dopo questo che può sembrare una sviolinata, ma non lo è, anche perché sono partito dicendo che ho avuto qui la mia prima notte d'amore, per cui mi sono confessato molto con voi. Ladies and gentlemen, come dice un amico mio tabaccaio, ladies and Chesterfield, reduce dai grandi successi dell'Ambra Iominelli di Roma, ma da tutto il mondo, un onore per me avere sul palco Paola Minaccioni. Yeah!